No, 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 via! Via, via! Fuori! Via! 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 No, no, è una zanzara, vedi come si tira attorno con la zanzara. No, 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 vuoi uscire? Come no? Ma la testa l'ha imparata a mettere sotto? No, ancora, quando fa più caldo, ancora fa fresco la sera. Ah, tu vuoi uscire? No. No? Mamma! Tutta l'acqua, tutta l'acqua dossa, mamma. Tutta l'acqua dossa, mamma, è serta butta. No, no, no. Le avevo messo perchè sono giusto qui. Si si! Si devi mettere allo scivolo. Ma Mazzio Pie, eh quello qua, qua, dove deve sta Mazzio Pie? E al lo sciolo! Vieni qui dentro e pace, allo sciolo! Se ci si mette Mazzio Pie, ha poi finito la vicina! Mettisci tu! Mettisci tu, allora! Allo scivolo! Ma vede come scivoli! Dio ti mette l'acqua così scivoli bene, no? Oddio! Scivola! Va bene? Scivola! E scivola! Ma che c'è la paura? No, non hai paura, che hai paura? Ecco, lei è buona morte, poi ci do la sfida, poi ci do la sfida con piedi, eh? Ok, hai messo a cogliere le sacchiche? Non, non, non! L'hai portato? E lui l'ha portato! E lui? E lui? E lui? E lui? Dio? E lui?